Prima vendemmia per l'uva d'Orona, l'antico vitigno della Serenissima che rivive all'isola di Mazzorbo, un'antica tenuta di proprietà del comune di Venezia. Un nuovo e moderno vigneto che è anche un omaggio alla storia della Serenissima. Elisa Billato. Un'antica tenuta all'isola di Mazzorbo, il cuore antico della Serenissima, dove si insediarono quanti fuggivano dalla terraferma invasa da Attila. Venissa, la tenuta che ospita l'antico vigneto della Serenissima. Si chiama d'Orona o uva d'oro, un'uva bianca coltivata negli orti veneziani sin dal XV secolo. Un vitigno che era andato quasi estinto e che ora risplende. Questa è la prima vendemmia, le prime bottiglie nel 2012. Il nostro obiettivo è di produrre uno dei migliori vini bianchi al mondo. Ospite d'eccezione il presidente veneto Luca Zaia, che assieme ai ragazzi dell'Associazione Italiana Persone Down ha tenuto a battesimo la maturazione dei primi grappoli. Con questa iniziativa di fatto Venezia, la sua isola di Mazzorbo, entra nel grande gota dell'agricoltura eroica nazionale. Penso a quello che è il passito di Pantelleria piuttosto che l'Ice Wine, cioè tutti quei vini ottenuti e quelle vigne lavorate in condizioni di estrema difficoltà. Qui in isola non è facile fare vino. Ma Venissa non è solo vino, è anche orti coltivati con i prodotti tipici della laguna. Carciofi, pomodori cuori di bue, melanzane ed erbe spontanee usate nella cucina tradizionale veneta come il farinaccio di campo e il finocchietto. Prodotti di un microclima unico al mondo e di un terreno che lotta da secoli contro le acque alte e la salinità.